Mettiti in posizione di guida Mettiti in posizione di guida Vai Io e sono ultimo perché vi rifiglio tutti Con la teleamer Oh questo va bene Metti Metti ci ha le ruote meglio Ho preso un marciapiede Mettete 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 Scandatele le gomme Guardatele il professionistio Scandatele le gomme oh a me mi tira a destra mi dà a preso un marciapiede venga superar i 10 Venga superazzi! Vai un pegatino! Ma ora ci si fanno superare! Vai! Ma siete freni! Ma siete freni! Noi! Oh mamma mia lo fa apposta eh! Quattro! Sì, sì, sì. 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 le botte a me ma avete fatto di girar a me ma avete fatto di girar